Allora ragazzi, eccoci al primo episodio di Outlast Gioco nuovo, gioco che non ha mai fatto nessuno Nessuno, in assoluto bro Saremo i primi di YouTube a farlo Iniziamo? Iniziamo Siamo in macchina! Penso sia un manicomio Oh, un confudenzio Qui, che a me non me ne frega un cazzo, io di legge non ce ne voglio Lascialo tutto, grazie Se volete mettete pausa e... Leggete come siano gentili, per cattavola La videocamera gliel'ha messa solo per fare gli infrarossi di notte Non ce la mentevano Tutta la calma di questo mondo, scendiamo la mano Ok Ganno su Facebook Oh, guarda che con... Abbiamo le gambe A sto giro abbiamo le gambe E non fa la shaft Come su Slendytub, bischio, se non l'avete visto vi lascio il link Qua dove c'è la sbarra Mi sa che sarà molto importante correre in sto gioco Aprite Ah, stanno facendo i lavori In questo manicomio Che cazzo ci fanno gli appalchi in un manicomio abbandonato Allora, lo spacebar Ok, ok, ok Ok Gira Sì, i rumori non sono... Non sono invitanti a proseguire questo bellissimo gioco Tuffati Di testa Salto della fede Su C'è stato un attimo di crash Ah, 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 telecamera, telecamera Sono un po' ansiato Comunque, però, che cazzo di grafica Cioè, complimenti agli reattori Ma, io la prendo un po' Che belle mani Aspetta C'è qualche chiave Eccola Qua c'è qualcosa Comunque abbiamo già tre batterie Qua c'è una nota da prendere Me ne frega un cacca Ma no, lì non ci andiamo Andiamo a dire Ehi, parti che lì è il bagno Eh, allora ci sarà una chiave sicuramente Cazzo fanno i sushi Cos'è la pila della dura, c'è? Oh, lavati le mani Ah, ragione Che quasi le lavano tutti i zombie Prima di andare a mangiare Perché? Perché nei tubi qua bisogna andare? Ah, niente Andiamo avanti, andiamo avanti, andiamo avanti No, che cazzo fa? Ah, buona troia Si è fatto un cazzo Gira di là Giusa la porta Libreria Oh, ma non è qualche No, mi sa che accendi la telecamera, cazzo Io non ho mai visto un video di Outra su YouTube L'hanno fatti migliaia di persone Però Non è che bisogna salvarlo No, c'è un palo infiato nel culo che mi riesce dal petto Basta levargli il palo, lo prendiamo così Oh, è stato vivo apposta per aspettarci Chiaro Per parlarci e poi morire Stai attento Ah, mi sa che qua Porca troia Ma che brutto, sai Sembra troppo la Nemesi Oddio Siamo ancora vivi Siamo ancora vivi, sì, sì Cambiasso Dammi la videocampe Cambiasso Che belle ditine No obiettivo scappare dal manicomio Ciao, all'uomo Tutto bene? Oh, mi sembri in forma Vabbè, uno ho messo No, in forma Poi sono tutti in forma Belli allegri, bimpanti Vircio di qua Era ovvio, era ovvio È vivo No, è in forma Anche lui si sta allenando Vai, facciamo uno scherzo Stiamo giù nelle scale con la mostata notata Gli facciamo noi E li facciamo noi Buu Pezzo di merda Pezzo di merda Pezzo di merda No, ma anche te Sei molto in forma, eh Un po' magro Ma un po' magrolino Ma comunque Ben definito Secondo me si alza Scommetti Oh Eh, stiamo guardando Grande fratello C'è un po' Di sangue Ma loro non ce ne frega un cazzo Scusatemi Passo davanti Ma fammi capire Ma questo Con la testa mezza distrutta Che che è Non lo so Che c'è un tumore più grosso di una casa In quella faccia Eh, ma donna Quanto è alto Sto po' Un chilometro Tre mesi Oh, c'è uno Eh Un altro atleta Oh Ah, il bypass Sì, il bypass Il testa Ok, dillo di nuovo Ok, car Cazzo fumi Ma non fumava Ah no Si gratta Scusate C'ha le pulci C'ha le pulci C'ha le pulci Olè, ciao Occhio che potrebbe sfumare Ma no Mola, ti mola Mi sa che mi mola Moli, muoli, muoli, muoli Bastardo, bastardo Beccati sto calcio Oh, mi sa che Mi sa che Sai che mi sa che Sai che mi sa che Mi sa che mi sa Si sa Io mi sa che è qua Droga Si, ora come facciamo Dovano sapere quando passa Quando no Vai Affacciati Ciao, bello Sei sporco di pomodora E gente con le loro cose Perché sta canzoncina C'è uno scarmo lì Che guarda qualcosa Noi accessiamo Accessiamo Oh, c'è lì Scommetti che qua Ecco Ha staccato la corrente Ah, qua c'è la luc Ma ha staccato la corrente Aspetta Mi fia tirare la magia Mi fia tirare la magia Non provare Non provare a combattere Ce l'ha sento Usciamo No, no Non ci Bu, bu Siete te Cazzi Oh, ma sei piccolo Mi dicono Bravo, sì Sei anche pulito Fatela Una doccia No Io aspetterei ancora Mezz'oretta Per sicurezza No, no, no Ah, no Dobbiamo attivare due I cosi del gas Pompe di gas Bello Fai ginnastica Sono due, tre minuti Che non succede niente Io la chiudo Io la chiudo Sta porta No, magari con noi dentro Oh, no Porca traia Chiudi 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 Che passati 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 No Vuoi più là? Come c'è il videocamera? Torco troia Ma dov'è? Eh No Pensa se ci lascandavamo del coso Vai, vai, vai Vai, vai Qua stavolta Stavolta Perché prima è venuto qua Alla prossima Vaffanculo Giusto C'è un cazzo Bello È un bella argomentazione Non è la mia Vuoi vedere che è andato a vedere là dietro Oh Ha aperto quella di fianco No, no, no No, no Grandi Chiudi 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 Mi sa che arriva anche qua Minch anche questo Cazzo Chiudi le piano Le porte Aspetta, aspetta Aspetta Mettimi dentro Ma non arriva qua Filati Minchia Ma te Cioè Ne sei una più del diavolo Eh Minchia Non ha questo Ma stia Cento volte Io No, non torna Sio Ciao Bello Sei idiota Di più Idiota Tra l'altro la videocamera Di luci ne fa Accendi Si No Era lì No Ce ne manca uno Porca Ti spasta Ti spasta Ti spasta Eh dove non c'è niente Merda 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 No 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 Ah Non ci sta par Qua Le pile in su gioco Sono Le grado e non c'è ragazzo it eccoci di nuovo il giro tondo alle ing 함께 scni riconto danza belle eccola vache peso italiani giro giro te sino lo cazzo noi stiamo il credito non è che ritardo dobbiamo... incularlo ucciderlo ucciderlo porca oia ahah c'ho paurissima qua dentro e dentro c'ho paura che mi prenda si no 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 allora però se ha sentato un attimo io continuo con sto gioco del cazzo no ma non è vero è un bel gioco un po' un bordello ma è un bel gioco no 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 su non gioca aaaah è il principale cioè noi abbiamo spento i due tra virgolette super free ok un po' più piano queste porte no eh no lui se ne sbatte il cazzo siiii io farei tutto di corsa proprio alla forest gump ora la strada qual è ah scappa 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 nasconditi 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 aia ma dai dai non è così scappa scappa di qua di qua di qua di qua di qua di qui di qua di qua di qui di qua di qua salta salta eh si è si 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 da dove siamo arrivati comunque bisogna andare super allora prendi occupon for scalette a me della coda proprio non ce ne frega un cazzo perchè siamo un polpo e i polpi della coda non gliene frega un che non Grazie a tutti.